Secondo me sta pensando a sua moglie, a Susanna. Sempre. Pensi sempre a Susanna? Perché Susanna... Caro lui... No, dico la verità, se non lei mi chiama... Ti chiama? No, di bugiardo. Tu durante la partita pensi a Susanna ogni tanto o no? È un po' più difficile. Però ci sono delle partite dove la partita si gioca tutta dall'altra parte. Passano delle intere mezz'ora che uno sta così, fa così sul palo, si sputa sulle mani. È lì dove dobbiamo essere più concentrati. Quindi non pensi a Susanna in quel momento. Allora guarda, la cosa migliore è pensare a Susanna, sua moglie, adesso, perché Susanna è qui! Eccola! A cada despedida eu vou te amar, desesperadamente eu sei que vou te amar. A cada despedida eu vou te amar, por toda a minha vida, eu sei que vou chorar. A cada despedida eu vou chorar, mas cada volta tua de apagar, o que tal despedida tua me causou. Eccola! Eu sei que vou chorar, a eternidade eu vou te amar, a esperanza di me ver, ao lado teu, por toda a minha vida. A cada despedida eu vou te amar, despedida eu vou te amar. E' di nuovo pianto ed è la seconda volta. Chissà se riusciamo a puerlo piangere tre volte. Eccoli qua. marito e moglie, Susanna e Giulio